L'aspetto interessante della notizia della nascita della Repubblica Islamica è legato alla comprensione dei processi storici, perché la rivoluzione comunista in Iran, in quella che era la Persia un tempo, nasce con propositi di liberazione da una politica oppressiva e da un'economia ultracorrotta. E poi, con la nascita della Repubblica Islamica, questo movimento di liberazione ottiene come risultato l'instaurazione invece di un regime molto duro nella repressione del dissenso, con forti caratteristiche di integralismo religioso, che poi, dopo molti anni, ha rimesso in moto anche il fenomeno della corruzione, che era una delle principali realtà con cui volevano combattere gli iraniani, che erano scesi in piazza dando corpo e vita e speranze alla rivoluzione khomeinista. È un classico caso di eterogenesi dei fini che si verifica spesso, questo tipo di fenomeno, nella storia, soprattutto in quella regione del mondo.